Che bello che balla! Oltre la disco e la pizzica è il Salento come non lo avete mai visto ballare, così si presenta su Youtube. Si chiama Party Rock Salento, a dirigerlo è Giampaolo Morelli Catalano, attore e autore salentino, che già ha spopolato con la sua parodia di Zio Michè. Per riprodurre la periferia di una cittadina americana così come presente nel video originale, ha scelto il posto in cui l'autorità giudiziaria accatasta le auto e i motorini sequestrati. Il suo Party Rock è girato nel centro di raccolta autoveicoli e natanti Fiorentino di Lecce, non solo al centro della discussione su questo ironico cortometraggio uno dei personaggi interpreti. Non è un attore, ma un vero poliziotto in servizio a Lecce, con indosso la sua divisa ufficiale. Stoppa il Party e manda tutti a casa, chiudendo il Party.